Saluto a tutti! All'occasione di questa lingua che corre sino all'8 dicembre, con Stefano Gasalta che è qui con me, siamo qui ai studi Bramma Produzione, che è ste? Esattamente. Allora, abbiamo propone sino all'8 dicembre di dare un tanto qualche filmetto per parlare di canto, di poesia e di musica. Allora, abbiamo deciso di vince un rialo. Su rialo di un dischetto esciuto poco fa. Un dischetto si chiama Dio Mare e di un progetto che ne ha avuto tramindui da unisce in suo dischetto ne boghi di buedi di un Mediterraneo. Stefano ha composto la musica e sentirei di tutte queste oggi che in fin di conto facciano solo una oggi e di qualcosa che voi da in casa. Allora, Uivemo vince su dischetto e saranno 3 a vince a ogni filmetto, dunque 3 persone che vinceranno il disco. Badia Brubone 3 indizi e dopo 2 risponde, di sicuro i 3 primi che risponderanno riceveranno il disco in casa sua. Dunque Badia da 3 indizi giurerà 3 il canto e l'autore di su canto. Dunque, il primo indizio, su canto ammenta una strage accaduta in un paese in un 1774, è dunque un canto storico. Secondo indizio, su canto è ambientato in un romanzo di Iago Modière a Fontana d'Altea, per quelli che l'hanno letto. Terzo indizio, su canto è interpretato da un gruppo di Bolivia famoso. Ecco, dunque trovate l'autore e il titolo di una canzone, di un canto. Allora va, per darvi torna appena più informazione, Stefano va a cantare una canzone scritta da questo autore. C'era un bosco e non c'è più, due tubolti du. C'era un albero, non c'è più, due tubolti du. A miseria gula verra hanno messo tutto in terra, mentre un c'era tu. Mentre un c'era tu. C'era un paese, non c'è più, due tubolti du. C'era una casa, non c'è più, due tubolti du. A miseria quella verra non messo tutto in terra, mentre un c'era tu, mentre un c'era tu. Alza un arboro di nudo e tu porti tu. Alza una casa in undo e tu porti tu. A mesa i tuoi fratelli fai giorni i più belli. Si buttato tu, si buttato tu. Si buttato tu, si buttato tu. Che bella canzone! Allora, ed è drogo? Allora, Badia appena più informazione perché qui si yoga per vince su disco di un mare.
Certi averanno già tro, ma bell'altri, Bibo Sudi, chi sta udore, ha scritto assai bea canzona, ha scritto be une boghi da udore è stato il primo a scrivere be canta u popolo gorso, in dei tempi di Uriaquisto, e die si bodi un poeta assai popolare, un poeta di l'oralità, di un poeta che è stato onorato di noi da municipalità di Bastia perché qui c'è una sala in Bastia che porta il suo nome. Ecco. Allora, Patrizia, ci canti qualcosa? Allora, canterò qualcosa anche. Allora, ne canta una assai conosciuta, interpretata da un cantarino assai conosciuto. Diciamo mica un nome. Demo mica nome, no, sino è troppo Mica vagio. nome. Allora, cantiamo a gol. Allora, bigliamo voi, così non sbaglio mica. E ti accompagno. Ma circa, allez. Montegin tu mi dà e frescura e purezza, falgos alti saltando da de paccudalone, so fiume so golo di vole di passione, ma bogatte ti preme Osena te fiumone. Tra sciappale stritoni sbocco in scala santa, qua sull'altagna in bolu guaio a bescialesta, ci si gola in niolu a prega o va festa, ma bogatetti bremme osenna la maestà. Immo bonti non tempo bontà le tue ponte no, portavano i bassi di limo violoni, i due ci sono giunti con fucile e cannoni, ma bogatetti bremme sono bortululu. E mi levi un mare sbarazzano la news in una voce turchina, mare Mediterraneo, ci si posa un sole copriamo giorno, ma bogatetti bremme osena un sogno. Un sogno di gore da Monteginto a mare, cantando a canzone di chi m'ha fatto fiume, se luce un domani di baciamese stiume, parlane in Samosena, parlane fiume a fiume. Parlane in Samosena, parlane fiume a fiume.
allora spero che avete trovato quantunque staudore e di noi titolo di canzone. Dunque, noi vi lasciamo e vi diamo appuntamento per un altro filmetto. Dunque, parleremo di staudore forse appena di più e poi ci saranno altri indizi, altre domande e altri vincitori. Dunque, buona festa alla lingua a tutti e a presto. A presto. Toujours pareil. Moi j'aime bien. Et ça tourne. Non, parce qu'elle me regarde. Mais en fait, je... non.